un attimo dimmi che cosa vuoi fare quello che vuoi restare ma siamo arrivati debora dai cazzo debora a come amore b come bottone c come calzone di d'amore ma la c come calzone che hai detto aiuto qualcuno vive sulla si sta vibrando qualcosa guardala sorpresa aiuto è il tuo